Hot Wheels mi ha pagato per questo video! Nicky, gioca con me! No! Oh, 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 wow! Wow, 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 wow! Pronti, battanza, via! Sì! Wow, Hot Wheels! Forte! Mia, mia, mia! Apriamola! Sì! Oh, wow! Wow, è Attacking Shark Escape! Wow, adesso vado! Mi sembra divertente! Vado giù per lo scivolo! Wow, c'è lo squalo! Adesso provo io! Tocca quest'auto! Mi ha mangiato lo squalo! Lanciamo questa! Oh, oh, no! Eh? Oh! Oh! Awesome around every corner! Oh, wow! Costruiamo una città gigante! Hot Wheels! Sì! Wow, io voglio questa! Sembra fortissima! Nicky, io voglio questa! Anch'io! Oh! Mamma, mamma, mamma! Ci servono altri giochi Hot Wheels! Oh! Mamma, io voglio questa! Oh, ok! Vediamo! Wow! Wow! Tipo! Wow! Downtown Express Car Wash! Downtown Tune Up Shop! Wreck-n-Ride Gorilla Attack! Wow! Ah, ciao! Ciao! Apriamolo! Sì! Chris, colleghiamoli tra loro! Sì! Ah, voglio mangiare! Mi nascondo! Ce n'è un altro! Oh, no! Le creature attaccano la città! Dobbiamo fermarle! Nicky, guarda! Oh, ci serve Ultimate Garage! Ok! Chris, chiamiamo Vlad! Ok! Ok! Wow! Vlad, ci servono altre macchine! Posso darvi il mio Ultimate Garage per aiutarvi! Hot Wheels City è pronta per divertire! Sì! Sì! Oh, no! Le creature attaccano la città! Dobbiamo fermarle! Uno, due, tre! Via! Arrivano i pompieri! Vincerò io! Ah, prendi questo! Wow! No! Non ce l'ho fatta! Vroom! Vroom! Che bontà! Eh, ragazzi, aiuto! Qualcuno chiami aiuto! Oh, no! Oh, no! Il T-Rex mi ha mangiato! Che schifo! Ti aiuto io! Siete pronti a lottare? Andiamo! Ti è piaciuto, dragone? Oh, no! Ah, voglio mangiare le macchine! Oh, no! Mi ha mangiato il gorilla! Ah, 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 ah! Sono passato! Anch'io! Dre con me! Io vado di qua! È come un ascensore per auto! Forte! Ti è piaciuto? Sei pronto? Abbiamo battuto lo scorpione! Lo squalo attaccherà! Battiamolo! Io vado su! Uh! Lo squalo! Oh, no! Non di nuovo! Abbiamo sconfitto lo squalo! Autolavaggio! Autolavaggio! Devo lavarmi! Sono pulita! Sono pulita! Forte! Aiuto! Niente paura! Ti salvo io! Ho sbagliato strada! Ah, di qua! Grazie! Devo andare in officina! Tutto a posto! Abbiamo salvato la città di Hot Twins! Sì! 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 Grazie Hot Wheels per avermi pagato e aiutato nella creazione di questo video!